E non ve lo dico, anzi ve lo dico. Ma perché mai fate a me sta domanda sul presidente Berlusconi e sul segreto della sua giovinezza? Ma che me frega a me? Io non so neanche rispondere ai più elementari domande di eredità. Pensa se posso rispondere a una domanda del genere. Fatela direttamente al presidente Berlusconi sta domanda. Oppure chiedetelo a Salvini, vedremo cosa vi risponde lui. Un bacione a tutti quelli che mi ascoltano. E quindi sono qui a Venezia con le galosce, c'è l'acqua alta, abbiamo già raggiunto i 170 centimetri, mi si è bagnato tutto il piumone e quindi adesso sto fotografando la Basilica di San Marco e pertanto non posso pensare a dare una risposta ad una domanda banale come quella dell'eterna giovinezza del presidente Berlusconi. Ho anche il fiatone perché l'acqua è alta e fa anche freddo, fa veramente freddo. E quindi domandatelo direttamente a lui e sicuramente vi darà una risposta. Per quanto mi riguarda, sono qui a Venezia, l'unica cosa che posso dire. Basta con Zingaretti, basta con la Boldrini, basta con Gentiloni, basta con Renzi, basta con la Boschi, basta, basta. Dobbiamo tornare al governo. Eh sì, dobbiamo tornare al governo. Allora, ho sentito Flaminscine e anche Salvini, i quali non hanno saputo dare una risposta ad una domanda, secondo me, elementare, molto semplice. Il segreto della mia eterna giovinezza. Cari amici, vi posso dire che il segreto della mia giovinezza e della mia pelle liscia, soprattutto del viso, è nascosto in questo barattolo, in questa soluzione a base di argilla che metto la mattina e la sera. E naturalmente la passo anche sui miei capelli. È per questo motivo che non ho fili d'argento in testa. Crebbio! La cosa che mi fa incazzare, ma mi fa veramente incazzare, è la mia fidanzata, la Francesca Pascale, che purtroppo sta spendendo troppo ultimamente, si è data allo shopping sfrenato, allo shopping selvaggio. E quindi devo mettere un freno a mano a questa situazione. Anche perché sicuramente quando sarò morto, sarò defunto, questo shopping sarà ancora più selvaggio, ancora più sfrenato. Un saluto dal vostro Silvio.